Storie del vento Ho ascoltato il vento nei giorni di sole. Mi ha raccontato storie di lotte e di fatica sul cammino della vita. Ho ascoltato il vento quando trasporta il nuvole. Mi ha raccontato storie di lacrime e dolori, di sofferenze spesso indegne. Ho ascoltato il vento nell'ora del tramonto. Mi ha raccontato storie di eroi senza tempo, di antiche leggende sul coraggio dell'uomo. Ho ascoltato il vento nella notte buia. Mi ha raccontato storie di sogni e tenerezze, di amori e di passioni. Ho ascoltato il vento al nascere dell'alba chiara. Mi ha raccontato storie di speranza e desideri sul futuro dell'umanità.